sono spaventate. Buonasera amici di Generazione Non Stop, questa sera siamo qui a Castronovo all'Ethno Castle Pub di Felice, a voi. Italia 1. Ma come Italia 1? Italia unghie. Italia unghie. Hai bevuto? No, noi non beviamo, bravi, bravi. Vuoi provare qui, per Generazione Non Stop, un numero di magia? No, non me ne... Lo faccio io e lo fai anche tu, ci proviamo. Hai la possibilità di vincere un premio meraviglioso. Se sono soldi te lo faccio. Puoi vincere ben 560.000 euro. Quanto? Assai. Vai via, vai via. Proveremo il gioco del foulard. Chi riuscirà a far sparire il foulard vincerà Omar Bolognesi per un anno a casa che fa le pulizie. Andiamo. Il tuo nome? Carmelinda. Carmelinda, sembra il nome di una mela. Carmelinda, vogliamo fare un gioco insieme? Che gioco? Che gioco? Sei curiosa? Hai la possibilità di vincere ben 347.000 euro. Quanto? Assai. Dimmi un numero. 3. Giusto. Come seconda cosa, dimmi un colore. Nero. Non è un colore il nero. No. Perché non è un colore. Giallo. Giallo. Dici rosso? Rosso. Ok, dimmi un colore. Rosso. Così? Sì. Ok, ma senti una cosa, tu preferisci questo oppure... Aspetta, tieni questo. Che colore è? Giallo. Giallo. Vuoi usare quello giallo o quello rosso? Quello rosso. Quello rosso, allora tieni. Fai tutti i miei movimenti, ok? Li facciamo uguali. Allora abbiamo un foulard. Ci sei? Fallo vedere. Ok, prendiamo il foulard e lo mettiamo all'interno del nostro pugno. Ci siamo? Schiaccia forte. Schiaccia, schiaccia, schiaccia. Lo vedi? Schiaccia, schiaccia, forte, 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 forte. Ci sei? Ora al 3 dobbiamo fare la stessa cosa, Ah! Mannaggia, mannaggia. Ma la cosa divertente è questa, che qua non c'è niente. E qua neanche, E attenzione, non è gioco di manica. Qua non c'è nulla, qua non c'è nulla. Abra. Brava, Abra Calabria e il foulard torna qua. Un bacio, ciao bella. Viva Carmelinda! Volete provare il gioco del foulard? Sì. Però più decisi. Allora, volete fare il gioco del foulard? Sì. Vuoi il foulard rosso o giallo? Il giallo. Prego. Perfetto, attenzione, ora magicamente il microfono, guarda, si regge da solo, 1, 2, 3. Ah! È magia, è fantastico. Giuseppe, dobbiamo fare gli stessi movimenti, Vabbè. Facciamo vedere in camera agli amici di Generazione Non Stop il nostro foulard. Fallo vedere, fallo vedere, fallo vedere. Fai vedere che è vero, fai vedere che è vero. Vero. Ok, ora prendiamo il foulard e lo mettiamo all'interno del nostro pugno. Ci siamo? Facciamo lo stesso identico movimento. Schiacciamo forte, forte, forte. A un certo punto è inutile schiacciare perché il foulard non c'è. Prova. Apri la mano. Gira il pugno. Non c'è. Uè, bello. C'è, Ma com'è che è possibile sta cosa? Ma il bello qual è? Che il foulard non è qua. Il foulard non è qua. Magicamo, Abra Calabria. Uè, il foulard è qua. Tac. A questi amici li vogliamo fare vincere il premio? Certo. No, ma come no? Oh, regia, Omar cerca lavoro, deve fare le pulizie, mica dovete fare tutto quello che dico io, Quindi una mano giù, bravi, l'altra così. Perfetto, ora una su e una giù. Dai che vincete il premio, mi va. Ora incrociate, chiudete le dita e i pollici stanno fuori. Così. Lei si è confusa, aiutala perché proprio... Ok, così ci siamo? Sì. Siamo uguali, Vediamo i pollici, perfetto. Ora al mio 3, per vincere il premio dovete fare 1, 2, 3, pollici in su, vai. Uè ragazzi, io ci provo, ma se non si applicano, tac. Grazie ragazzi. Liliana. Liliana, che bel nome.
Ma senti una cosa Liliana, tu sai come mi chiamo io? No. Io mi chiamo Prolungo. Mi chiamo Prolungo e appunto non è per l'altezza. Chiediti il perché. Perché? Perché? Lo vuoi scoprire? Dammi la mano. Uè, si è perso una bambina qua, andiamo. Dimmi perché si chiama Ethno Castle Pub. Perché ci sono gli elefanti. Quindi stanno in India, siamo etnici, io sono nero. Lei è bianca, ha il cappello. Ciao, Ciao, come ti chiami? Maria Rosa. Maria Rosa. E questo nome l'hai scelto tu? No, Noi stiamo cercando un futuro sposo che si chiama Salvatore, l'hai visto? No, no. È lui Salvatore. Sei tu Salvatore? No, no. Sei fidanzato? Sì. E come si chiama la tua fidanzata? È rosa. È lui. Hai la possibilità di vincere il viaggio di nozze, sei pronto? Sì. Per vincere il viaggio di nozze devi fare quello che faccio io, sei pronto? Alza la mano così, così. Ecco, fermo, Ora, la mano così. L'altra mano così. Una su, una giù. Incrocia. Chiudi. Pollici giù. Perfetto, sei pronto, Al mio 3, pollici su. Nome? Francesco. Francesco si era emozionato. Ciao Francesco, quanti anni hai? 18. 18. Cosa vuoi fare da grande? Ingegnere informatico. Ingegnere informatico. Francesco da grande vuole fare la velina. Io mi chiamo Prolungo, sai? È per l'altezza? No, E perché cos'è? per il trampoli. Allora non me lo so spiegare. Rimaniamo col dubbio. Dall'Ethno Castle Pub a Castronovo è tutto. Castronovo saluta Generazione Stop. Ciao! Siete bravi, siete bravi. Quando hai imparato a camminare sui trampoli? Sui trampoli ho iniziato verso l'età di 20 anni. Dal fuoco mi sono trovato un corso di trampoleria e ho detto non lo farò mai perché è anche rischioso, quindi non provateci a casa. Però poi ho visto, tac, si guadagnava e l'ho fatto. Esatto. E tac, l'ho fatto. E via, siamo un po' venali, Sicuramente sarà difficile stare lassù, È una questione di equilibrio e baricentro, non bisogna mai stare fermi e soprattutto non bisogna mai cadere all'indietro. Sei caduto qualche volta? 3 volte nella mia carriera. Allora, 2 volte non è stato problematico, la terza e ultima volta ospedale, qualche problemino, però fa parte dell'acrobatica e quindi si fa per l'amore dello spettacolo. Come dicevano chi lo dice, lo spettacolo va avanti. Chi lo diceva? I latini, chi lo dice, Freddie Mercury, chi lo diceva? Show must go on, che significa, l'importante è il significato ragazzi, la risposta è dentro di voi, ma è sbagliata. E intanto tu da dove vieni, Davide? Io vengo da una ridente cittadina di nome Siracusa, Siracusa da dove parte tutto, la cultura siciliana. Le labbra sono il mio problema forte perché non mi riescono mai simmetriche. Anzi, se qualcuno sa dove trovare un rossetto nero, per favore lo spedisce alla redazione di Generazione Non Stop perché la matita basta. Quante volte all'anno si trucca lei così, di solito? Mi faccio bella molte volte. Ho provato anche nel programma Uomini e Donne, ma non mi hanno calcolato, mannaggia. Perché è troppo basso o troppo alto? Perché hanno paura del mio nome d'arte, Prolungo. E non è per l'altezza, appunto. Amici di Generazione Lo Sport. Amici di Generazione Lo Sport. No, ma perché non... Io bevo sul lavoro, Abbiamo le abbiamo le che poi mi vergogno, io mi imbarazzo e divento piccolo. Dammi la mano. Ecco. Diventa piccolo, Si è perso un bambino qua, andiamo. Dai, ti accompagno da nonna, da zia. Andiamo.
C'è di tutto, balloncini, pronto? No mamma, sto lavorando. Abbiamo anche i calzini di ricambio, se mancano. Mamma, te lo prometto, mi laureo, mi laureo. Non so come, ma mi laureo. Ma io ho iniziato da clown perché voglio una carriera politica, capisci? Quindi parto da clown per poi salire.